Ciao, sono il coronavirus. Scusate se insisto, ma mi date troppo spazio. Vi guardo che portate fuori il cane per farlo pisciare. Guardo quando portate l'immondizia da buttare. Vi guardo soprattutto se avete una certa età. Non mi pongo freni, non ho nessuna pietà. Assisto con onore ai vostri sforzi, ai vostri tristi giorni. Ma è la mia natura ed io non ho paura. Ciao, sono il coronavirus. Di vittime ne ho fatte tante e mi dispiace tutto sommato. Ma mi sono ormai allargato in tutto il mondo e giro in tondo ad ogni uomo o donna. Sperando in una mascherina lasciata a casa. Quando fate la spesa mi fate schifo se correte per le strade. Fate il jogging, fate i giochi non curanti della mia malvagità. Quando ho la possibilità di anniento vi distruggo, mi infilo tra le vostre dita. Ricordate che siete voi a tenervi in vita. Ma vincerete voi questa partita, di questo passo. Il soffocamento sarà il mio contrapasso. Solo se la farete finita. Di fare a modo vostro fingere che la storia non l'avete capita. Dovete stare a casa come me anche se la mia casa sono i vostri polmoni, il vostro sangue, i vostri neuroni, le vostre pance. A tutte le persone che non ce l'hanno fatta porbo un fiore. Una lacrima è tutto il mio dolore. A tutti gli isolati una pacca sulla spalla. A tutti i medici e infermieri un applauso e sincera commozione. Eliminatemi vi prego. Vi ho dato le soluzioni. E a te che non resti a casa. Ricorda che per te non ci sono soluzioni. Ricorda che per te non ci sono soluzioni. Grazie. Grazie. Grazie a tutti